Musica Ed ecco, bella, bella Giulio Giovanna Elga Manuela Marina C Marina Titi Moira Serena Esladana Questa elezione del 2016 per la Contessa della Marcia di Scriverbo è giunta alla 25esima elezione. La vincitrice è... Serena! Applausi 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. Grazie a tutti. a tutti.